da una pallida conchiglia tu per me sei nata da una pallida conchiglia in riva al mare come una perla rara dal profondo l'ondalabile bianca carezzava i nostri piedi nudi e l'arena molle cedeva i nostri passi tu eri giovane e io vecchio per tre anni abbiamo modellato insieme nella sabbia le illusioni che poi il vento ha cancellato non mi hai potuto amare quanto me perché tu eri giovane e dio vecchio commento credere che ciò che viviamo sia un'illusione è veramente un'illusione è un gesto della mente tutto ciò che la coscienza ci fa vivere è l'esperienza più utile e reale che potevamo vivere grazie a tutti Grazie a tutti